Guardatevi intorno, viviamo in un mondo moderno, pieno di opportunità e di belle cose da fare. E questo è davvero bellissimo. Ma tutti quegli oggetti tecnologici che ci piacciono hanno bisogno di energia, tanta energia. E le fonti che usiamo oggi per produrre questa energia possono farci male, anche se non ce ne accorgiamo. Ce ne accorgiamo. La differenza rispetto al passato è che oggi abbiamo la tecnologia necessaria per produrre l'energia che ci serve in modo intelligente, senza generare rifiuti che ci fanno male e usando fonti che ci circondano da sempre. Sono le energie prodotte dalla natura e il bello è che non si esauriscono mai. Ci vuole poco per migliorare il nostro ambiente e respirare aria pulita. Ma il contributo più grande lo diamo quando scegliamo di usare energia proveniente da fonti rinnovabili. Possiamo farlo semplicemente cambiando fornitori di elettricità a favore di produttori di energia pulita. Oppure diventando noi stessi produttori di questa energia, con l'installazione nelle nostre case di impianti fotovoltaici o mini eolici. Possiamo passare alle energie pulite oggi. Non c'è bisogno di aspettare il futuro. E Hunter è il punto di riferimento ideale per tutti coloro che vogliono compiere questa scelta. Hunter è l'associazione nazionale di tutela delle energie rinnovabili. Il nostro compito è spiegare al maggior numero di persone le potenzialità di queste nuove forme di energia. Le opportunità, le agevolazioni fiscali, le forme di finanziamento e di tutela legale. Hunter inoltre finanzia le borse di tesi universitarie per contribuire alla formazione degli ingegneri italiani di domani. Sono ben oltre 47.000 le persone che sostengono Hunter. Cittadini che hanno scelto di essere protagonisti del cambiamento verso un'Italia più pulita. Cittadini che hanno scelto di essere protagonisti del cambiamento verso un'Italia più pulita. Cittadini che hanno scelto di essere protagonisti del cambiamento verso un'Italia più pulita. Cittadini che hanno scelto di essere protagonisti del cambiamento verso un'Italia più pulita.